TG Plus News edizione di Treviso, buonasera. Apriamo il nostro notiziario con la cronaca. Alle ore 17:45 è giunta una richiesta di intervento sulla linea d'emergenza 112 da parte di una ragazza che si trovava sul greto del Piave in località Fagarè, lamentando di aver perso di vista due suoi amici che erano andati a fare il bagno poco prima e non erano più tornati. Al momento sono in corso le ricerche da parte dei vigili del fuoco con un elicottero. Sul posto anche personale della stazione dei carabinieri di San Biagio di Callalta. Sono in corso indagini per risalire all'identità della richiedente e dei giovani in questione. Nel corso della notte trascorsa, i carabinieri di Castelfranco Veneto hanno denunciato in stato di libertà una 29enne residente nella provincia di Vicenza, sorpresa alla guida della propria autovettura con un tasso alcolemico ben superiore ai limiti consentiti. La donna, già nota alle forze dell'ordine, è stata controllata in via Borgo Padova mentre era alla guida di una Toyota Aygo. Sottoposta ad accertamento alcolimetrico, è risultata positiva con un valore pari a 1,55 grammi per litro. Al fine di evitare ulteriori conseguenze, ha deciso di affidare la propria vettura a un conoscente, un 37enne della provincia di Padova, anch'egli con precedenti, il quale, giunto sul posto a bordo di una Fiat Punto, è stato a sua volta sottoposto a controllo. L'uomo è risultato positivo al test salivare per l'assunzione di cocaina, dichiarando di averne fatto uso il giorno precedente e ha rifiutato di sottoporsi agli esami dei liquidi biologici presso il locale ospedale. Entrambe le patenti di guida sono state ritirate e l'autovettura Toyota Aygo è stata sottoposta a sequestro amministrativo ai fini della confisca. Il pomeriggio del 16 giugno appena trascorso, i carabinieri di Castelfranco Veneto hanno denunciato in stato di libertà due uomini, rispettivamente di 41 e 21 anni, entrambi residenti a Noto, ma di fatto senza fissa dimora, nulla facenti e con precedenti di polizia per reati specifici. I due sono stati fermati a bordo di un'autovettura Volkswagen Golf di colore nero, mentre si trovavano nel territorio comunale di Castelfranco Veneto, poco dopo aver tentato a San Martino di Lupari la cosiddetta truffa dello specchietto ai danni di una donna 59enne di Galliera Veneta. La vittima, insospettita dal comportamento dei due sconosciuti, non si è lasciata raggirare e ha prontamente allertato il numero d'emergenza 112. Grazie all'immediata attivazione della centrale operativa della compagnia carabinieri di Cittadella e alla tempestiva attività di ricerca condotta in sinergia con i colleghi dell'Arma di Castelfranco, è stato possibile rintracciare e bloccare i due presunti truffatori nel giro di breve tempo. E nel corso del pomeriggio, sempre del 16 giugno appena trascorso, i carabinieri della tenenza di Oderzo hanno denunciato in stato di libertà un 23enne di origini albanesi, residente nel territorio opitergino, ritenuto responsabile del reato di detenzione ai fini di spaccio di sostanza stupefacente. Il giovane è stato fermato lungo la strada regionale 53, alla guida della propria autovettura Volkswagen Golf e sottoposto a un controllo che ha portato al rinvenimento nella sua disponibilità personale di circa 16 grammi di cocaina. La perquisizione estesa al veicolo ha consentito di rinvenire all'interno del bagagliaio ulteriori elementi di interesse investigativo, circa 34 grammi di sostanza da taglio, un bilancino di precisione, materiale vario per il confezionamento delle dosi, bustine in cellophane e una macchina per il sottovuoto. La successiva perquisizione domiciliare, effettuata presso l'abitazione del soggetto, ha dato esito negativo. Tutto il materiale rinvenuto è stato sottoposto a sequestro. Si chiude qui il nostro notiziario. Grazie per averci seguiti. Arrivederci.